già in altri tempi si diceva la collina come avremmo detto il mare o la boscaglia si tornavo la sera dalla città che si oscurava e per me non era un luogo tra gli altri ma un aspetto delle cose un modo di vivere per esempio non vedevo differenza tra quelle colline queste antiche dove giocavo bambino e adesso vivo sempre un terreno accidentato e serpeggiante coltivato e selvatico sempre strade cuscina e burroni ci salivo la sera come se anch'io fuggissi il soprassalto notturno degli allarmi e le strade formicolavano di gente povera gente che sfollava a dormire magari nei prati portandosi il materasso sulla bicicletta o sulle spalle vociando e discutendo indocile credule e divertita si prendeva la salita e ciascuno parlava della città condannata della notte e dei terrori imminenti io che vivevo da tempo lassù li vedevo a poco a poco svoltare e diradarsi e veniva il momento che salivo ormai solo tra le sepie e il muretto allora camminavo tendendo l'orecchio levando gli occhi agli alberi familiari fiutando le cose e la terra non avevo tristezze sapevo che nella notte la città poteva andare tutta in fiamme e la gente morire i burroni le villa e sentieri si sarebbero svegliati al mattino calmi e uguali dalla finestra sul frutteto avrei ancora veduto al mattino avrei dormito dentro un letto questo sì gli sfollati dei prati e dei boschi sarebbero ridiscesi in città come me solamente più sfiancati e intirizziti di me era estate ricordavo altre sere quando vivevo e abitavo in città sere che anch'io era disceso a notte alta cantando ridendo e mille luci punteggiavano la collina e la città in fondo alla strada la città era come un lago di luce allora la notte si passava in città non si sapeva che era un tempo così breve si prodigavano amicizia e giornate negli incontri più futili si viveva così si credeva con gli altri e per gli altri devo dire cominciando questa storia di una lunga illusione che la colpa di quel che mi accadde non va data alla guerra anzi la guerra ne sono certo potrebbe ancora salvarmi quando venne la guerra io da un pezzo vivevo nella villa lassù dove affittavo quelle stanze ma se non fosse che il lavoro mi tratteneva a torino sarei già allora tornato nella casa dei miei vecchi tra queste altre colline la guerra mi tolse soltanto l'estremo scrupolo di starmene solo di mangiarmi da solo gli anni e il cuore e un bel giorno mi accorsi che belbo il grosso cane era l'ultimo confidente sincero che mi restava con la guerra divenne legittimo chiudersi in sé vivere alla giornata non rimpiangere più le occasioni perdute mi si direbbe che la guerra io l'attendessi da tempo e ci contassi una guerra così insolita e vasta che con poca fatica si poteva accucciarsi e lasciarlo infuriare sul cielo delle città rincasando in collina adesso accadevano cose che il semplice vivere senza lagnarsi quasi senza parlarne mi pareva un contegno quella specie di sordo rancore in cui sarà conchiusa la mia gioventù trovò con la guerra una tana e un orizzonte di nuovo stasera salivo la collina imbruniva e di là dal muretto sporgevano le creste belbo accucciato sul sentiero mi aspettava al solito posto e nel buio lo sentivo uggiolare tremava e raspava poi mi corse addosso saltando per toccarmi la faccia e lo calmai gli dissi parole finché ricadde e corse avanti e si fermò a fiutare un tronco felice quando si accorse che invece di entrare sul sentiero proseguivo verso il bosco fece un salto di gioia e si cacciò tra le piante è bello girare la collina insieme al cane mentre si cammina lui fiuta e riconosce per noi le radici le tane le forre le vite nascoste e moltiplica in noi il piacere delle scoperte fin da ragazzo mi pareva che andando per i boschi senza un cane avrei perduto troppa parte della vita e dell'occulto della terra non volevo rientrare alla villa prima che fosse sera avanzata giacché sapevo che le padrone mie e di belbo mi attendevano al solito per farmi discorrere per farsi pagare le cure che avevano di me e la cena fredda e l'affabilità con le tortuose sbrigative opinioni sulla guerra sul mondo che serbavo per il prossimo qualche volta un nuovo caso della guerra una minaccia una notte di bombe e di fiamme dava alle due donne argomento per affrontarmi sulla porta sul frutteto intorno al tavolo e cianciare stupirsi esclamare tirarmi alla luce sapere chi ero indovinarmi uno di loro a me piaceva cenare solo nella stanza oscurata solo e dimenticato tendendo l'orecchio ascoltando la notte sentendo il tempo passare quando nel buio sulla città lontana muggiva un allarme il mio primo sussulto era di dispetto per la solitudine che se ne andava e le paure il trambusto che arrivava fin lassù le due donne che spegnevano le lampade già smorzate l'ansiosa speranza di qualcosa di grosso si usciva tutti nel frutteto grazie a tutti grazie a tutti